In memoria dei tanti morti di Apedusa, 5 novembre 2012, il cielo è immenso, vira dal turchino verde tenero che muta in oro fino, il mare è uno specchio d'argento che riflette il cielo, il mare è muto, liscio, senza tracce nei trenta somali in prevalenza donne che ha ingoiato. Ha solo voci femminili, o nessuno può sapere la fuga dalla terra, dalla casa palma, dalle madri che piangono, dai vecchi, dai bambini, bambini non piangete, la mamma tornerà col pane bianco e un dito nello zucchero per ciascuno, da leccare, ogni mio dito vi darò da leccare, tutto il mio corpo sarà di zucchero, zucchero, zucchero fino da leccare. Hanno marciato nel deserto, con la sabbia nella gola, nelle narici, sotto le unghie, con il sogno del mare, il sogno del mare. L'Italia di là, un al di là lontano, il gommone fa acqua, sale nella bocca, negli occhi, nei capelli. Sfinimento Una goccia d'acqua, dolce, fresca, una sola. A solo di donna, ecco la goccia grande che avanza sul mare e io tutta la berrò. Coro di donne, noi berremo la dolce acqua che rinfresca, la dolce acqua che rincuora, la dolce acqua che risuscita. Noi torneremo a prendere i nostri bambini. In piedi si protendono verso l'oceano che ribolle e che si richiude sul gommone capovolto. Applausi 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 Applausi